Cupi a notte canti suonano, da Cosenza sul Busento, Cupo il fiume gli rimormora, dal suo gorgo sonnolento, su e giu per il fiume passano e ripassano ombre lente, a Larico i goti piangono, il gran morto di l'orgente. Così scriveva Giuseppe Carducci nella poesia La tomba del Busento, traducendo la lirica originale di August von Platten. Noi abbiamo una sola fonte di informazione su cosa è successo al povero Larico e dove è stato sepolto, è uno storico del VI secolo, goto, quindi del suo stesso popolo, che si ha riassunto, meglio una storia scritta addirittura da Cassiodoro, quindi da un grande intellettuale romano al servizio dei regoti, quindi qualcosa dovevano sapere. Iordane si dice espressamente che a Larico è stato sepolto nel fiume Busento presso Cosenza.